Bella a tutti ragazzi, eccoci qui in un nuovo video da Samo Impossible in cui apriremo il mazzo tematico Furie di Mewtwo dell'espansione XY Evoluzioni. Allora, prima cosa troviamo Mewtwo, come vedete, allora le mie forbici per aprire, troviamo Mewtwo, poi vabbè dietro stanno scritte tutte le cose. Aspettate ragazzi che metto a fuoco. Ok, messo a fuoco il cellulare. E dice: Mewtwo è in procinto di scatenare il caos totale. Con l'aiuto dei rapidi attacchi di Hitmonchan e Onix, l'intensità della lotta ti coinvolgerà anima e corpo, catapultandoti nel vivo dell'azione. Allora, ora non sto qui a leggervi tutto il deck, ma sto qui a farvi l'unboxing. Quindi apriamolo con le forbici. Aspettate ragazzi, vi faccio vedere che è chiuso. Ragazzi, vedete, è chiuso. Ora lo sto aprendo. Non vorrei romperlo, ma non so come si apre. Quindi ragazzi, faccio una cosa ragazzi. So che lo dovrei rompere per forza. Ah no, ho trovato un altro metodo. Apriamolo così. Ok. Ok ragazzi, abbiamo tolto la parte di sopra. No. Vabbè, dai, aperto. Ora, togliamo queste dannate forbici. Prendiamo. Ecco qui. Wow ragazzi, Mewtwo. Apriamo. Ok. Allora ragazzi, troviamo una bellissima carta di Mewtwo olografica, come vedete, che metteremo qui subito. Foderine non le ho prese, scusate. Poi un bel codice che non vi regalo, me lo tengo per me. Scusate ragazzi, ma mi serve. Speriamo che non si veda. Ok, così. No, che cavolo. Ok, lo metto così. Poi un bel portacarte di Mewtwo che metteremo qui. Poi il foglio con i segnalini dei danni, il campo per giocare e un bigliettino del deck. Apriamolo e ci dà la lista delle carte e ci dice cosa ci fa vedere. Guardate ragazzi che ve lo faccio vedere anche a voi. Allora ci fa vedere un bel Charizard, fa vedere questo Charizard, poi Nidoking, fa vedere Nidoking anche Turbo, poi vabbè fa vedere le mega evoluzioni come Mega Slowbro X, fa vedere che è mega. Poi aspettate ragazzi che lo metto a fuoco. Ok, ho messo a fuoco. E va bene, questo è il foglietto. Poi una bellissima monetina di... ora non mi ricordo questo Pokémon, sai che si chiama Clefairy. Ditemi nei commenti se ho sbagliato. Credo proprio di sì, perché Clefairy è un altro. Poi, vabbè, le carte. Troviamo con molta cautela. Ottimo ragazzi, allora troviamo. Allora, così dovreste vedere. Allora, un'energia 3, aspettate, quante? 4 energia psico. Poi consiglio del professor Oak, un'altra energia psico. Onix, wow ragazzi, Onix. Aspettate ragazzi che tolgo tutta questa sporcizia da qui sopra, così vedete meglio. Spero di non far cadere niente. Ok, ora non c'è più. Poi abbiamo Nidoran, primo qui. Poi un bellissimo Koffing, energia lotta. Questo è Gastly, Drowsy, energia psico. Aspettate, questo cos'è? Nidorino. Wow ragazzi, bello, un bel Nidoking. Aspettate che ho preso male. Un bel Nidoking. Poi un Dugtrio, un'energia terra,
un Diglett, uno scambio, Mashop, energia psico, Sandrew, Machoke. Ragazzi, ho anche Machoke della vecchia edizione, ora ve lo faccio vedere, stoppo un attimo il video. Ok ragazzi, l'ho trovato, eccolo qua, Machoke nuova edizione e Machoke vecchia edizione. Vedete, questo è un po' sporco, però è stato stampato veramente bene. Hanno cambiato gli attacchi perché questo di vecchia edizione fa colpo karate con 50 meno, invece questo qui fa colpo karate, l'hanno scritto tutto attaccato, con 60. Veramente belli. Da notare questo ha 90 PS perché ora si scrive PS e prima erano PV. Questo qui invece, il vecchio, ha 80 PV. Vabbè, queste bellissime carte le metteremo qui. Poi va bene, continuiamo. Abbiamo un'energia lotta, poi Tierno, che sarebbe una stampa nuova perché prima nella vecchia edizione non la ricordo. Poi abbiamo un altro Mewtwo che ci deve sempre essere, però non è olografico. Poi lettera del prof, sempre una ristampa nuova. Haunter, evoluzione dopo Gasly. Poi abbiamo ah cavolo, è caduto un Mewtwo. Questi due Mewtwo qui. Un Mewtwo. Aspettate ragazzi, scusatemi. Ok ragazzi, allora continuiamo, ho avuto dei piccoli problemi. Allora pozione, poi un altro Nidoran, bello, il famoso Hitmonchan, poi energia terra, Anolotta. Ok ragazzi, un'altra interruzione, ma sono sempre ritornato, scusate, tutte queste interruzioni, ho avuto dei problemi. Allora, Gasly, poi Pokéball, energia lotta, terra, scusate, non ricordo. Ah ragazzi, è lotta, un bellissimo Onix, scusate se ho detto sempre terra, Onix, poi un altro Nidorino, un Drowsy. Ditemi se come sto registrando ora vi piace, che ho messo su un piedistallo, cioè poi Pokémon Fan Club, sempre una ristampa nuova perché prima non esisteva. Un altro Tierno, Macho, energia psico, Nidoran, Mega Ball, energia lotta, lettera del prof, l'ennesima ristampa di questa nuova edizione. Da vedere com'è bello il segnalino, se mettesse a fuoco, com'è bello il segnalino della nuova espansione. Se mette a fuoco, dai, poi ok ragazzi, ho messo a fuoco un'altra volta. Poi ragazzi, comunque se lo vedete è bellissimo, è tipo un pipistrello. Vabbè, lettera del prof, un altro Machoke, il secondo Machoke, questi li scambieremo e metti a fuoco. Ok, e qua forse ora ve lo posso far vedere. No, il cellulare non ne vuole proprio sapere. Coughing, ragazzi, se vedete il bordello che c'è sulla mia scrivania, energia lotta,
questa a scambio mi sa che esisteva, perché è come le vecchie carte, non è stampata come le nuove. Poi vabbè, Gasly, Diglett, oh, vado più veloce, Energia Psico, Sandstream, Recupero Energia, Energia Lotta, Counter e Nidoran. Ok ragazzi, per questo video è tutto. Ciao a tutti e da Sam Impossible è tutto. Quante volte ho detto tutto? Non lo